Sì, è santificato il tuo nome come un cielo così in terra, come il nostro per il tuo, che non ci indurra liberaci dall'anno. Vive dal tuo Signore e da tutti i mari. Il Signore sia con voi, la benedizione, il nome del padre e del figlio e dello suo. Andate in pace. Hai diabete, non puoi mangiarli. Ma chi se ne frega. E la mamma? Solito. O daria anche degnarsi a venermi a trovare quella vacca del tuo mare. Nonna, è tua figlia. È più mio figlio questo qua. Le ultime ore di vita di sua madre. E non viene neanche a darmi un bacio. Allora, cara Ida, come ti senti oggi? Signor Vesco, ora che vedo qualcuno sto meglio. Sono così sola. E questi due daldi giovani? Quando siete arrivati? Io sono qua da ieri sera. Io circa un'ora fa e quasi non ho mai caccato. Oddio Don Scusi, si può dire caccato? E chi è che i conosci? Lui è Paolo, tuo nipote. È Vincenzo, tuo genero. Tua figlia, figlia. Mo' che arriva il cibo, lei dai tu da mangiare, eh? Dirglielo, ma niente. Posso capirla però, eh? Non giustificarla sempre. Patatona! Buondì! Ehi, Bobba! Che c'è di buono oggi? Che c'è di buono oggi? Tutto molle, tutto bianco. Eh, nonna, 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 mi spiace. Niente pomodoro. Signora, per sta roba non c'è manco bisogno dei denti. Ah, mi deve scusare per stamattina. Nonna, guarda che non era lui, era una ragazza. A me mi pare tutto guai. La fai mangiare tu? Dite a quel signore che non mi deve guardare così. Sono contenta che siete tutti insieme. La famiglia è tutto. È la sola cosa che ci salverà. È la sola cosa che ci salverà. Sofia gegangen La giornata La strada La strada La strada La strada La strada Grazie a tutti.